in stato di grazia amico volta di notte da un abettola ti scrivo stato di grazia che non so più grande bene di contemplare tra la nebbia del vino i paesaggi di cui rozzarte ornò all'intorno i muri e lo stessa baffuta e la ridente ragazzotta che reca la terrina attaccare discorso con chi capita vicino a chi sorride sorridere volere a tutti bene e uscire dalla bettola leggero come la mongolfiera che si invola sentir come tappeti di velluto ilastricati sotto il piede incerto e voglia di cantare a squarciagola per il mondo cambiato mi piloto nave che sbanda al consueto porto fuggir di gatti innanzi al passo sordo rettangolo di luce prepotente nel vicolo che riuscia di fantasmi a creodore allo svolto di cloruro in questo mi riaffaccio amico volta poi che dato non me d'amare alcuno ma grappo come naufrago alle cose quante volte guardai come uno scampo i bastimenti cascono dal porto new york calcutta londra nomi immensi perdermi là sognavo essere un altro dimenticarvi sino del mio nome anche questa illusione ora è caduta la mia vigliaccheria mi pesa al piede come palla di piombo al galeotto e dunque così tragga la mia vita oggetto di pietà per voi diriso agli altri e mi basti riscuotere il consenso dei magnani miei amici gli ubriachi finché giorno verrà spero che io esca di qui con passo fermo e mi incammini a qualche piazza vuota a qualche buia acqua di fiume amico so che venere ti tiene ora in balia felice te ti corre il sangue nelle vene più gagliardo ti si chiude la gola a volte e sosta come per morte il battere del cuore ma se tempo verrà ne venga mai che del fuoco la cenere sol resti tu allora a cercar pieni l'amico lo troverai nella taverna che ha ai vetri stinte tendinette rosse e scritto per insegna al goto grosso io non ti chiederò di te di lei spingerò verso te colmo il bicchiere perché in silenzio con l'amico beva l'oblio